Su di lei
e ha deciso per la sepoltura, eh? Possibile? Ma come può essere? A meno che non si sia annegata per legittima difesa. Così ha deciso. Beh, se così ha deciso, di solito i magistrati fanno un sacco di storie per decidere in noi aspettiamo. Così ha deciso. Deve essere per la clausola se offendendo. E non può essere per altro. Perché vedi... vedi... Questo è il punto. Se io mi annego deliberatamente, ciò prova un atto. È un atto a tre fasi. Agire, fare e compiere. Erga, sei annegata deliberatamente. No, stammi a sentire. Compare Zappatore, becchino, becca morta. Permetti, qui c'è l'acqua. Sì. Bene, e qui c'è l'uomo. Se l'uomo va all'acqua e s'annega, fatto è volere o no, che è lui che ci va. Mi segui? Ma se l'acqua va a lui e lo annega, non è lui ad annegare lui stesso. Erga, chi non è colpevole della sua propria morte, non accorcia la sua propria vita. Ma è questa la legge? È del giudice dell'inchiesta. Ah, vuoi sapere la verità? Se non era una signora. Chi è? La cosa che... La cosa... La cosa... Che bello, Bion, un nome. Dammi una... Com'è andata la fine?
Sì, stavamo cercando di capire com'è che oggi, che proprio oggi, lavoriamo? Non che la cosa ci pesi, no, anzi, per una personcina così gentile come te, non lo facciamo che volentieri, ma... Ma alla fine, com'è che sei morta? Senza un ma perché la storia dei ranuncoli e delle ghirlande di fiori mica regge, sai? Il ramo? Dico, il ramo non regge? Sì, appunto, il ramo non regge, ma neanche la storia! Ah, poi, così giovane, si sa che quando uno è giovane... Quando uno è giovane? Quando uno è giovane... cambia tutto, no? Non fai più scalpore, tutti parlano di te, è spettacolo, insomma. Ma alla fine... Perché l'hai fatto? A noi puoi dirlo! Sì, l'amore? No, la vita di corte! No, i tradimenti! No, i soprusi! No, le lotte! No! La pazzia! No, la fame nel mondo! No! Quando sono morta, ho fatto tutto da sola. Oh. Non volevo occhi intorno in cui guardare che morivo. No! Con amabile parsimonia ho dosato la mia virginale presenza. Povera Violetta. Troppo precoce per durare. Precoce. E troppo esposta alle trappole per uccelli di Pasqua. Ma chi potrebbe sopportare i malanni? I malanni. Le frustate dei denti. L'oppressione dei tiranni. Il contumelio dell'orgoglio. E contumelio. E pungoli d'amore sprezzato. Remore di leggi. Arroganza dall'alto. E derisione degli indegni. Sul merito paziente. Chi? No. Chi la potrebbe mai? Se uno può darsi quietanza col filo di un pugnale. Un pugnale? Col filo? Oh, il verme insidia le gemme della giovinezza prima che esse sboccino. E nella mattutina rugiada della giovinezza i soffi del contagio sono più minacciosi. Contagio? Non una voce, no. Solo un groviglio di mille lacci invisibili è l'incanto che ti tiene. L'incanto? Chiamare è tradire. Il tradimento? E io non ho chiamato nessuno quel giorno. No. Non ho voluto occhi intorno in cui guardare che morivo. Ho fatto tutto da me. E poi c'era il funerale. Chi mi avrebbe pianto? E chi mi avrebbe rimpianto? Pianto e rimpianto. E che cosa sarebbe successo dopo? Volevo vedere la festa. La festa della morte. La festa della morte. La morte. Lei si nutre di carne. Marcia! Ma quel giorno ero stata io ad offrirle il pasto! Non è poi così straordinaria, né tantomeno unica. Talvolta capita che le avventure di qualche temerario
La vita è solo l'attesa della morte. Viviamo e fin tanto che viviamo, finiamo col non trovar mai tempo per morire. Thank you.
la mia patria? Eh? Dov'è la mia patria? L'acqua scroscia sui prati, le fronde frusciano sulle rocce, nel giardino risplende il fiore di primavera. Il paradiso terrestre a prima vista. Questa è la splendida terra, la terra cieca, la mia patria. La bufera gelida ha spazzato via la primavera, ma il gelo non brucerà le gemme. Patria è violentata in lungo e in largo.
sono sospese da un progetto imperativo e vizioso. Le nostre città crollano sotto le bombe, sotto i mezzi cingolati. E tu, Gerusalemme, sconcia di minareti e campanili, ormai sei sfigurata, spossata, sfinita dagli abusi e dai martiri. Distrugge anche le vostre sostanze. Tutti gli uomini di coraggio lavorano in silenzio per preparare un'Italia libera. Noi siamo giovani postumi. Per noi il presente è già passato. Vogliamo che sia così. Ci adoperiamo tutti i giorni perché sia così. La miopia degli altri ci ferisce e ci addolora. Senza dignità.
paura, gioca sulla bilancia con l'orgoglio. Posso spostare da solo le traiettorie dei carri armati. Nella vita di questo paese la parola libera, il pensiero libero. Non ho sogni. Ogni notte chiudo gli occhi e si apre il baratro, l'abisso del buio, il vuoto del nulla. Non ho sogni. Il nero, solo il nero, il nero del non esserci, e non esserci tutte le notti mi annulla. Non ho nulla da sognare. Mi sveglio, riconosco una terra, la mia, che altri vogliono. Sangue e odore di morte, abiezione, umiliazione, annullamento, mento, se dico che ho paura, mento, se dico che ho voglia di piangere. Ho soltanto voglia di esplodere in un urlo infinito. È quello che il mio popolo, piegato al volere dell'altro, ha subito. È quello che mi fa male. Voglio darmi. A cosa mi servo? Così non posso più esistere. Così non posso più essere. Thank you.
andrò a Roma a portare un messaggio di libertà. La mia esperienza di volo si riassume in 7 ore e mezza, non so guidare neppure la motocicletta. Andrò a diffondere in pieno cielo 400.000 lettere, zeppe di parole che da anni sono proibite come delittuose. Bisogna morire, sacrifico la mia vita per spronare l'animo degli italiani. Parrò più da morto che da vivo, e la mia morte farà L'uomo ha inventato la guerra. La donna ha partorito la resistenza. Solo perché sono una donna, devo osservare l'orrore da spettatrice. Sarò la prima. Un attimo e aggiungerò il mio sangue. Anche il mio corpo può essere un'arma. Ed è la mia eredità. Lascio il mio corpo a tutti coloro che lo vogliono. Lo raccoglieranno a brandelli. Ma attraverso le mie viscere dilaniate si parlerà della causa. E il mio sangue, grondante e su Beirut, Hebron, sarà l'immagine che farà il giro del mondo. Io decido della mia vita. Gli stati si inginocchiano impotenti. Non hanno nulla da impiegare oltre la morte. Thank you.
Il sudore si confonde con l'odore acre della benzina e il fuoco che ho dentro mi attraverserà le carni e si sposerà con lei. Un bagno sacrificale sarà l'ultima che tutti vedano la mia sofferenza, la sofferenza di Praga, come riluce. Pronto per ardere, felice rossa, sul palco più grande e fece entrare Piazza San Venceslao. La visuale è ottima. Io posso vedere loro, loro possono vedere me. Non posso, non devo passare inosservato. Siamo fatti d'acqua, ci scorre dentro, l'acqua scorre e porta via il sangue, anche il più grumoso. L'acqua scorre e tutto dilava. Permette di continuare a vivere.
e vada via la mia morte dalla vita di mio marito, dalla vita di mia madre, dalla vita di mio padre, dalla vita di tutti i miei fratelli. Tutto lava e torna tutto pulito, tutto pronto per essere sporcato di nuovo, perché sarà necessario farlo e farlo ancora, sporcare tutto di sangue finché un'onda più grande, un'enorme onda di lacrime, non ripulisca tutto per sempre. Thank you.